Siamo qui per celebrare la fine della storia d'amore tra Guglia e Marco. Non ci scordiamo quelle serate passate su un divano abbracciati a guardare Netflix. Per non parlare di quelle serate passate in un ristorante dove non si sapeva chi avrebbe pagato. Marco, Guglia. E adesso, se Guglia vuole dire qualcosa... È stato meglio così. Litigavamo sempre. Se bisogna stare male in coppia, tanto vale stare da soli. Abbiamo deciso insieme. Chi sono quelle? Quella è l'ex di Marco. Non vede l'ora di disseppellirlo. E le altre due? Quelle ci provavano con lui mentre era con Guglia. Io confido negli amici che sapranno scegliere da che parte stare. Sicuramente sarà la parte giusta. Mi sembra ancora di sentire la sua voce. No, Guglia, non te li faccio più i grattini. Forse è tutta colpa mia, sono stata io quella sbagliata. Senti, non lo dire neanche per scherzo, eh. Guarda, guarda lui. Guglia, lui aveva Tinder mentre stavate insieme. Non va bene. Tutti loro non erano giusti. Guarda, guarda lì le tue botte via, guarda. Non ti ricordi neanche come si chiamano, eppure hanno portato un po' di leggerezza nella tua triste vita. Guglia, vai lì e pianta altre crocette, Guglia. Avete ragione. Marco, chi se lo ricorda più? Adesso è tempo di divertirsi. È tempo di essere single. È vero che astri vicini come il sole e la luna influenzano la Terra con la gravitazione e le onde elettromagnetiche. Gli altri astri non hanno assolutamente alcuna influenza apprezzabile. Ciao Marco. Oh. Guglia, possiamo parlarti un secondo? Che succede? E niente, mi ha detto che mi ama ancora. E quindi ci riproviamo. Guglia, la mia destra riscaldata è una merda. Ho capito, ma guarda quanto è bello. Amore, amore, è morta Bravia. È morta. È bello come la prima volta che ci siamo messi insieme. Ma sta vomitando sul divano. E poi la fine. Scusa, amore. Adesso lo vedete così perché ci siamo rimessi da poco, ma vedrete. Io lo amo. Sei pesante! Le ho sentite da papà, non te l'ho sentito. Non ce la faccio! Wow, hai capito o no? Basta! Non lo senti a tutti. Vabbè, allora sei un bambino. Non so, bambino. Avevi detto che mi avresti accompagnato. Mi fai parlare. Non ti faccio parlare, sei un mostro, sei. La voce, mi fai parlare. Cacare. Guglia, basta. State sempre a litigare, basta. Guglia, quando una storia è finita, non puoi trattenerla in questo stato. Poi sei tanto paura di rimanere da sola. E basta, è finita. Lasciala andare. Tanto, il poraccio. Hai ragione, ragazza. Non è più come prima. È un mostro. Guglia, solo tu puoi mettere fine a tutto questo. Fallo, Guglia. Guglia. Uccidi il tuo ex. Guglia. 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 Guglia, amore. Non mi riconosci? Non credere a quelle due. Noi possiamo riprovarci. Noi dobbiamo riprovarci. Amore mio. Amore mio. Grande, capitano. Non piagna, capirà. E mi fai vita, piagna pure a me. Ah! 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 Ah!
Ma no, grazie, guarda. Grazie a voi ho capito che è giusto stare da soli. Me lo merito, è la prima volta che posso godermi una serata da sola. Ma ci beviamo una cosa al volo, poi torniamo. Dai, però è giusto, dai, lasciamo. La prima sera. Grazie. Dai, ci sentiamo dopo. Sì, ciao. Enrico, puoi sentirmi? Enrico, mi senti? Enrico, ti va di andarci a prendere una birra in settimana? Ma che dici?